L'ex presidente della provincia di Crotone, Sergio Iritale, nel corso di una conferenza stampa ha reso noto che i rilievi fatti durante una verifica dal Ministro del Tesoro presso l'ente intermedio nello scorso gennaio sono facilmente superabili. Per Iritale, quelli mossi dall'ispettore della Ragioneria Generale dello Stato, Tatò, sono rilievi che alcuni organi di stampa hanno enfatizzato, ma che in realtà sono tutti superabili con delle semplici controdeduzioni, che l'ente sta già preparando. In particolare gli appunti mossi riguardavano i residui attivi della provincia di vecchia data e per questo non facilmente riscuotibili, le operazioni su derivati e swap e questioni riguardanti il personale dirigenziale. Per Iritale i residui attivi riguardano soprattutto opere pubbliche e saranno incassati non appena le opere stesse saranno terminate perché è legata all'emissione di decreti. Per le operazioni sui derivati i pericoli degli sbalzi dei tassi dovuti alla crisi economica internazionale sono stati neutralizzati da un'apposita polizza fideiussoria. Qualche problema invece, a detta dello stesso ex presidente, potrebbe esserci per i contratti di qualche dirigente, per il quale è stato previsto un incremento ad personam. Infine Iritale ha comunicato che per la questione chiederà un'apposita discussione in Consiglio provinciale.